Vai, vai col primo Vai, vai, vai sul 28 Bravo, bravo, vengo il treno, bravo Perfetto Andiamo ormai, il treno è volato Ricordiamoci, siamo troppo in mezzo alla strada Che è la trauma ora Mi capo da fare un treno Manca davvero poco E possiamo andare ad applaudire chi conquista la vittoria La vittoria nel circuito di Grompro d'Oro La stagione 102 Quindi abbiamo Luca Giampieri e poi tutti gli altri Anche a Giugurmi davanti l'applausi di Capodarco Non pensavo di potercela fare Perché il penultimo giro stavo con i denti stretti Invece forse è stato il giro che ha fatto selezione Nella salita finale il gruppo ha rallentato Ne avevo un po' di più e mi ha permesso di arrivare Manca davvero poco Manca davvero poco E possiamo andare ad applaudire chi conquista la vittoria La vittoria nel circuito di Grompro d'Oro La stagione 102 Quindi abbiamo Luca Giampieri e poi tutti gli altri Anche a Giugurmi davanti l'applausi di Capodarco Anche a Giugurmi davanti l'applausi di Capodarco Anche a Giugurmi davanti l'applausi di Capodarco Anche a Giugurmi davanti l'applausi di Capodarco